La scolarità La scolarità La scolarità La scolarità Bestiale, neanche si è sentito a mangiare questo pesce Siamo sotto il virulio Per questo non si è sentito Un besce di 3 kg Ora ce ne possiamo andare Sta diluviando Bel pesciotto sotto il diluio Bel pesciottino Un bel pesciotto Oggi non ho fatto esca C'era troppo vento Un bel pesciotto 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 Grazie a tutti.